eccoci tornati con silence allora dobbiamo sbloccare il tubo in qualche modo come facciamo leva della pompa no che così non ce la fa se tipo fa una sorta di scaletta proviamo con la fionda no direi di no allora tirati su no cosa no lascialo il frammento non ci serve scatola di trucchi però ci diventiamo di fuoco ah no non diventiamo di fuoco wow no non salgono qui si no scendono forse adesso possiamo tirare la leva no però possiamo entrare nel buco sì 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 perfetto ok sì sì tira la leva grandissimo spottino perfetto i patate oddio allora oh come no aspetta ho sbagliato ho sbagliato vabbè allora intanto il nostro spottino è tornato su quindi la nostra rini in teoria a posto qua però verso il mercato non possiamo andare perché ci sono i ricercatori penso prova a venire con me spot vediamo ah forse ce la facciamo sì perché noi dovevamo andare verso il porto aspetta non mi esce più il messaggio ecco prima dobbiamo non ho capito il mare non ho capito così wow ci fa da zatterina meglio di un canotto la nostra rini è veramente ingegnosa quindi rini è a posto adesso manca lui no allora aspetta tubo tubo non importa amo il lenza cosa faccio con l'amo e la lenza li acchiappo li pesco aspetta mi dice che devo legare una parte del lamo al tubo e una alla panchina aspetta forse ho capito ecco perché me la faceva spostare io la metto qui ok ok adesso con l'amo e la lenza esatto li leggo vai prova grandissimo grandissimo ok adesso ci proviamo si presi maledetti lumi andiamo smettetela di farmi perdere tempo vi ho portati vi ho portato questi vi piacciono dei giovani lumi che odorano di bagnato sono contenta che vi piacciono e io intanto passo sono Sì Ah è vero stavano scappando prima Eccoli Wow Devo prendere la corda Vai Grandissimo spottino All right sales are set Whoa Something's wrong Damn I wish we could take Sam and Janus along Vai Tira giù Ok Stiamo facendo il possibile Ma che cavolo Ma No No Ma che cavolo vuoi Sedwick prendi posizione Rini dovremmo essere tutti amici No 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 Aspetta Questa qua ci fa andare nei casini No frickin' way I got a cannon And I know how to use it Ma cosa Sedwick proteggi Rini Rini Tu sei la regina Fai qualcosa Mmm Mmm Questa decisione Cioè Perché Rini Si è la regina E Dovrebbe essere lei A decidere Comunque A mio parere Adesso non so Con che tono Glielo dica Però Io farei questo Perché Io Devo fare quello Che sceglie Rini Cacchio ti ridi Cacchio ti ridi Rini Manda spot da Kira Sedwick Usa il cannone Vai così La violenza La violenza Non so se è stata la scelta giusta Ma Mi sa che non è stata la scelta giusta Ho fatto un casino Ok Non è stata la scelta giusta Ma Non avevo capito che sparasse a loro Esatto Esatto Povera Rini Conforta Rini Non è il momento per i sentimenti No vabbè dai Poverina Confortala Non c'è spot Che ormai se ne sta A ronfare Ok Quindi in teoria Dobbiamo usare Il frammento Con la lanterna Aspetta Cannone Verso Rini Timone Allora aspetta Prima di fare qualsiasi cosa Andiamo da Rini No Non ci andiamo Ok Allora raccogli Il frammento E proviamo a usarlo Con la lanterna La luce della luna Ci sta Oh aspetta Qua c'è qualcosa Rini Dai Per favore Dove è andato Oddio che bello Ma è tenerissimo Ok è diventato Peter Pan Adesso Trilli Portaci via Che carine Cioè carine Spot mi sa che È un maschietto Però Siccome è diventato È diventato Una farfalla Oh wow Che figata Assurda È spettacolare No Ho sbagliato Giù Oh di qua Di qua Di qua Che bello È bellissimo Giù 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 È spettacolare Scommetto che sono più veloce di te Vai più veloce Scommetto che tengo il tuo passo Va bene Proviamo Che carini Guardate Guardate Clouds Sì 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 Ok Ma non ho idea se c'è un tasto per accelerare questa cosa Però L'ho perso L'ho perso Non è semplicissimo Wow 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 Aiuto Aiuto Aspetta È complicata questa cosa però Ok Non sto Non sto capendo niente Sono troppe troppe nuvolette Giù Ce l'ho fatta o no Non mi sa di no Che cavolo Perché è caduta Spot Prendila Wow Ah Stava sognando Come è successo Come ho fatto a sparire Scusa Sarà un sogno Oh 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 Vabbè Rini A te non ti vedono Però Sedgwick Sì Cavolino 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 Siamo nei grossi casini Sì Dì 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 Lì Dì Dì Sì Dì Dì Dai, dai Sacrificati Oh mamma mia, non ho altra scelta ragazzi Va bene, no? Eh sì, ciao, Sedwick Siamo pronti Hey, is that your head or is that something your neck puked out? You do well on a fishing boat, you stink Hey, free bubble gum and ass kicking over here But I'm all out of gum Resisti, Sedwick? Resisti? No Ma no No È diventato uno di loro? Come funziona questa cosa? Com'è possibile? No No, no, no Siamo nei casini Casini, casini, casini Oh cavolo Siamo in trappola Però noi dovevamo venire al faro Se sei inseguita dall'oscurità cerca sempre la luce Ma è la luce del faro Ah, la luna Stelle Aspetta Stelle Dai, dai, dai Perché non va? Funziona, funziona Devo beccarle tutte? Questa? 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 Ora? Così? Uh Grandissimo Che adesso? Stelle Eccole qua Oh, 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 oh Aiuto No, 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 no Dai, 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 dai Levati Maledetto Allora Aspetta Aspetta Vecchiamole tutte Ok, qui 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 Aiuto Aiuto Levati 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 Maledizione Levati Ti devi levare Levati Ok, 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 ok Ce l'abbiamo fatta Ok Dammena ancora Dammena ancora Eccole Dai, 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 dai Ce la facciamo Questo episodio Magari durerà Un pochino di più Perché vedo già Che siamo a 25 Però Non posso fermarmi qui Come potete vedere Allora Ok, ok Allora Da qui a qui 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 Ti devi levare Perfetto Ancora Eccole Dai Ce la possiamo fare Aspetta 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 Che ci dobbiamo liberare Di questo Levati Allora Ok Questo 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 Dai Levati Ma levati Ok Ecco Spottino Ce l'abbiamo fatta Ok Perfetto Qui Penso di potermi Fermare Siamo agli Sgoccioli Magino Siamo arrivati Al castello E vedremo Nel prossimo episodio Cosa succederà Ciao